Fa rabbia, sì, perché toccano dappertutto, entrano dove tu vivi e quindi sì, ti fa un po' di rabbia e poi ti senti sicuro perché sei in un posto, insomma, sotto gli occhi di tutti, c'è la prefettura, c'è la questura qua vicino e quindi sì, non ci avremmo mai pensato in questi 10 anni di trovare una sorpresa così, però a quanto pare non si fermano neanche davanti a 2000 telecamere che ci sono fuori. Cerca di nascondere il dispiacere e la rabbia dietro un sorriso Luca Varotto, gestore del Dolomiti Caffè di Padova, dopo che la scorsa notte il suo bar è stato preso d'assalto dai ladri. Quando ha alzato la serranda del locale in Riviera Ponti Romani, a pochi passi dalla prefettura, l'amara scoperta. Quando sono entrato ho visto subito che c'era un po' di confusione, all'inizio non ho realizzato subito perché sembrava fosse caduto qualcosa, ma ho pensato che fosse stato un danno da magari un'infiltrazione o qualcosa così, perché non avrei mai immaginato che quello che mi aspettava. Poi però appena ho girato l'angolo c'era un disastro per terra, carte dappertutto, cibo per terra, bottiglie rotte. Quindi avevo capito che era entrato qualcuno dal soffitto, dal controsoffitto, quindi a quel punto sono uscito, ho richiuso perché avevo paura fossero ancora dentro, perché mi sembrava impossibile fossero anche riusciti da lì. E ho chiamato subito il 113, sono arrivati subito. Immediata la denuncia alle forze dell'ordine per cercare di risalire ai malviventi che con tutta probabilità avevano studiato le frazioni a tavolino. Oltre il danno anche la beffa, perché i ladri, dopo aver messo a soqquadro il bar, avrebbero anche fatto uno spuntino, lasciando la sporcizia e il caos dietro di sé. Luca, assieme a mamma Carmen e alle dipendenti, non si sono però persi d'animo e si sono subito rimboccati le maniche. Abbiamo voluto, grazie alle ragazze e a mia mamma, abbiamo sistemato il più velocemente possibile. Volevamo aprire subito per dare un po' l'immagine che non ci fermiamo, insomma, o almeno ci proviamo.